il tratto rettilineo di fiume affiancato dalla cortina muraria ci accompagna verso uno dei complessi monumentali di maggior pregio della città, il porto fluviale urbano degli Ognissanti, custodito dall'omonima porta cinquecentesca detta del Portello. Su questa porta i veneziani hanno lasciato una serie di lapidi che testimoniano passaggi salienti della storia di Padova. Ho fatto un'altra volta le valigie. Da Padova col Burchiello, sulla Brenta, parto alla volta di Venezia. Il cielo si è rimesso al bello e spero dunque di contemplare le lagune e la signora del mare in un giorno sereno. Prodigiosa ninfea di pietra, sbocciata dal limo, Venezia splende misteriosa tra acqua e terra. Le fanno corona la laguna e le sue isole, orgogliose madri del prodigio. Genti fuggite da città, invase dai barbari, trovarono rifugio in queste lingue di terra. Si aprirono la strada fra canneti, palustri e barene. Si inoltrarono verso gli isolotti più lontani, dove riuscirono a sopravvivere.